Bene, eccoci qua con Francesco Dodorico, Dodo per tutti, per i tifosi soprattutto. Oggi insomma hai fatto tutto tu, come complimenti e insolenze fra virgolette, perché hai fatto una doppietta ma ti sei anche mangiato sempre fra virgolette l'1-1 che sembrava dicesse basta spingere, no? Tu in campo cosa hai visto? Come ti sei sentito? No, sì, ho sbagliato quel gol lì che ero su linea di porta e l'ho tirata alta, però comunque sì, essendo un difensore anche non sono tanto abituato a segnare, diciamo. E dopo abbiamo avuto la fortuna, ecco, di fare questi due calci d'angoli, due gol, uno di piede e uno di testa, e siamo felici per il gruppo soprattutto perché quest'anno siamo un bel gruppo, un po' più spogliatoio. È da dire che sì, vi siete fatti del male da soli, nel senso che è un autogol, però non avete mai mollato fino alla fine, ci avete creduto, anche i tifosi devo dire ci hanno creduto, perché non ho sentito proprio una demoralizzazione completa. Insomma. Diciamo che ecco, la politica che ci mette in testa anche il mister è questa, cioè mai mollare, grinta fino all'ultimo minuto, cosa che magari abbiamo peccato la prima partita, ecco, che su due distrazioni così abbiamo preso due gol un po' strani. Invece oggi ci siamo andati sotto, però non abbiamo mollato mai fino alla fine e quindi cioè, anche la grinta ci ha premiato. Diciamo. Sì, oggi abbiamo avuto un campo, almeno vederlo dalla tribuna, è perfetto nonostante la pioggia che era scesa. Perciò condizioni ideali. Questo per chiederti come hai tenuto il campo fisicamente, andando sul personale, come ti senti fisicamente, tutto a posto? No, tutto a posto, fisicamente a posto, il campo era in ottime condizioni, bellissimo come sempre, e il pubblico altrettanto bello, perché comunque c'era parecchia gente anche oggi. Bello. Allora poi si vedrà nelle immagini, chiudiamo con una nota di colore, perché io ti ho visto a fine partita andare a ringraziare una persona in particolare, lo vedremo in video. Doveroso. Sì. Questo per chiederti, vuoi salutare qualcuno o ringraziare qualcuno in particolare? Io ringrazio tutta la squadra, che comunque siamo veramente un gruppo veramente unito, sia dentro che fuori dal campo, quindi il primo ringraziamento è a tutta la squadra, staff tecnico, mister, magazziniere Domenico, che fa un gran lavoro per noi e la società anche che ci sta vicino. Bene, grazie Dodo. Grazie. E speriamo di continuare così. Arrivederci.